Jennifer Aniston nelle scorse ore ha annunciato di aver perso il padre John con una toccante e dedica social postata su Instagram insieme ad alcuni scatti che la ritraggono con l'amato genitore. L'attore star della soppopera americana Days of Our Lives è scomparso l'11 novembre 89 anni. Dolce papà scrive l'attrice di Friends eri uno degli esseri umani più belli che io abbia mai conosciuto sono così grata che tu sia andato a librarti nei cieli in pace senza dolore. Ti amerò fino alla fine dei tempi non dimenticare di farmi visita.